E allora, non so se ce l'abbiamo a portata di mano, spero di sì, abbiamo un microfono pronto? Emiliana Cantone, vieni! Ti amici! Non c'è più poesia, tra le due parole se vai via, ti imploro e non senti, che un gran silenzio ma lasci un segno suare giro. Ancora a bagnarti in vino, hai preso i miei sensi E adesso ti spogli dei nostri giorni Sai che non si può guarire a noi Ti farò vivere così, più consapevole che voglio Io voglio ancora a te, un'altra volta voglio te A farmi chiedere perché, a ricordarmi quanto pianto E quanto ancora voglio, un'altra volta voglio te Lasciarti entrare dentro me, per rovinare tutto quanto Come sempre Sembra una bugia, ma in fondo che cosa vuoi che sia Se prendo il mio tempo, ti guardo e mi scanso Tutto un senso se, vado all'inferno senza te Ho il desiderio di essere, ultima volta nel tuo letto Ma sono facile, un'altra volta voglio te A farmi chiedere perché, a ricordarmi quanto pianto E quanto ancora voglio, un'altra volta voglio te Lasciarti entrare dentro me, per rovinare tutto quanto Come sempre Un'altra volta voglio, un'altra volta voglio te Lasciarti entrare dentro me, per rovinare tutto quanto Tutto un senso se, vado all'inferno Tutto un senso se, vado all'inferno Grazie Grazie mille, buonasera a tutti Vieni, voglio fare un saluto a tutti i miei amici artisti Che è sempre un piacere rivedere Piacere reciproco Sono ben informato, il pezzo lo si intitola Notte Magica? Questo, però non è questo Notte Magica è il singolo che... No, domanda No, non è questa Notte Magica uscirà mercoledì Ed è un feat con Frank Carpentieri Ok Non l'hai più portato Eh no, ovviamente se esce mercoledì Non l'ho fatta con i tempi di grazia Questo si intitola Questa era un'altra volta voglio te Che ho scritto io E che è stato ospite del festival tenuto San New York lo scorso ottobre Permettimi, ripeto, di fare un caro saluto E lì voglio salutare Mario Esposito Perché è stato un po' la... È stato, non un po' Ma l'artefice di questa collaborazione Che uscirà con Frank Carpentieri Un applauso a Mario Esposito Una diavoleria dietro l'altra Esposito Allora, è inarrestabile Grazie per questo premio È un piacere È un piacere essere con voi Vi auguro buona serata E sono felice di ascoltare tutti gli artisti che esibiranno Grazie a te Grazie a te, ci vediamo presto Adesso è il momento Insomma, stanno aspettando Da un po' Che cosa stanno aspettando? Si mangia Sì, ok Abbiamo tirato con una violenza inaudita Va bene? Si mangia, si mangia Allora, dunque adesso come nelle migliori tradizioni Visto che in qualche modo è anche una serata nella quale ce la godiamo Ecco la Peppe Iodice Il partito Peppe Iodice Dovremmo... Cosa serviamo adesso? Visto che siamo proprio... L'antipasso è il primo Ok, in matrimonial mood Ok Inizia Perfetto, ci vediamo tra un po' Grazie La nostra madrina Valentina Stella Bene vale, ci vediamo tra un po' Grazie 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 Grazie